Da villaggio Palumbo a Sciconi, piccola frazione di Briatico per un giorno come Pamplona, invasa da una colorata armata di giganti di cartapesta arrivati da tutta la Calabria e dalla Puglia. Un'allegra processione laica per rivivere il mito della storia d'amore tra il Grifone, il Re Moro e Mata, la principessa Bianca, e ci racconta tutto Anna Rosa Macri. Un rullio di tamburi, un tam-tam di grancasse, arrivano, eccoli, sono qua, arrivano dal mare forse, da lontano certamente, chissà. Lui ha la pelle scura, i capelli neri, tratti orientali, mamma mia com'è grande, un re o un sultano o un guerriero. E lei, tenera e bella e bionda, non può essere che una principessa. Si guardano, ballano, si cercano, si nascondono, si rincorrono, si corteggiano, si abbracciano, giocano, si vogliono, si baciano. Si amano, è certo. È una grande storia d'amore quella che vivono qua in mezzo alla strada e in mezzo alla vita. Mata è la ragazza che è nata dalle nostre parti, una di noi. Grifone è il re Moro che arriva dall'Africa e se la porta via. Una grande storia d'amore, così grande che li fa diventare due giganti, così grande che tutti ne sono rapiti, così grande che tutti ne hanno paura. A Sciconi, vicino a Briatico, sono arrivati da tutta la Calabria e dalla Puglia giganti di cartapesta, colorati, buffi, allegri, primitivi, bellissimi. Opere d'arte popolare di una espressività sanguigna, da tutelare come simulacri di genuinità in via di estinzione. L'antropologo Franco Vallone, che è gigante e ha dedicato un libro, dice che Sciconi, invasa così dai maestosi pupazzi di cartapesta, sembra essere diventato un paese della Spagna, Pamplona o Barcellona, città di cartapesta anche loro, incantate dalla magia di due giganti grandi grandi che trasformano tutti in bambini, che ridono, sognano e non hanno paura di un uomo nero che viene da lontano e che si porta via una ragazza bianca. C'è una morale nuova nuova di accoglienza e di umanità nei due giganti in tempi di sospetti e di respingimenti per i diversi, per chi arriva da lontano e per chi ha la pelle nera. E andiamo a Parenti adesso.